Va ora in onda Cultura e Arte con il professore Andrea Rognoni. Buongiorno Andrea, a te la linea. Grazie Natalia. Oggi vogliamo alto, nel senso di volare, perché due grossi personaggi della cultura sono al centro dell'attenzione per i 10 anni della morte di uno e i 100 anni della morte dell'altro. Sono tutte e due piemontesi, Piero Gobetti torinese e Umberto Eco alessandrino. Come sapete, Alessandria risente così di una area culturale più decisamente centropadana, però sicuramente appartiene all'area pedemontano-piemontese come tradizioni, lingua, cultura e capacità di pensiero. Ecco, spero che la mia presentazione di questi due veramente grossi personaggi, l'uno l'abbiamo salutato da 100 anni, io non c'ero, ma sicuramente è stata una perdita gravissima, Piero Gobetti, e l'altro da 10, Umberto Eco. Sono stati fatti dei funerali veramente monumentali a Milano, perché era andato a vivere da tantissimo tempo a Milano. Viene considerato Umberto Eco il più grande scrittore italiano del Novecento, ma se questa è ancora una cosa opinabile, non si può discutere sul fatto che è stato il più venduto di tutti, con milioni e milioni di copie, del Nome della Rosa. La grande opera di Gobetti è invece La rivoluzione liberale. Siamo sul campo filosofico politico. Prima però di trattare questi due monumenti, veri e propri monumenti, vi cito la morte di Angela Luce innanzitutto. Angela Luce è stata tra le maggiori interpreti della tradizione musicale napoletana. La voce della luce, nomen omen, era proprio una luce capace di farci intendere, far intendere, oserei dire per chiarezza e sfondo di potenza, una lingua che non è facilissima, nel senso che ha delle variazioni anche, oserei dire, ipergrammaticali, cioè laddove la grammatica non basta più a spiegarla e serve proprio essere nati come lei a Napoli. Ma più in generale la canzone napoletana, quale la conosciamo già da 100 e più anni, da Funicoli, Funicolà, per arrivare proprio alle ultime opere, è una tradizione che si è saputa imporre per una serie di fattori, di concause, che appartengono proprio al modo con cui è passata Napoli nel sentire collettivo nazionale e internazionale. Angela Luce aveva lo physique du rôle per interpretare, monumentale com'era, questa categoria, questa grande regalia che Napoli ha fatto all'umanità. Il canto popolare o di basi popolari, anche se gli autori sono spesso stati riconoscibili come dotti, abbastanza dotti. Certo, conta capire quanto
la Napoli più autentica abbia potuto esprimersi davvero attraverso le canzoni in lingua. Conta davvero riconoscere ogni volta la caricatura che è stata fatta della canzone napoletana, che non sempre è riuscita, non sempre è stata fatta nella maniera giusta. Senza far nomi, chi l'ha cantata nel corso degli ultimi 30, 40, 50 anni a volte è scivolato su bucce di banana e ci ha presentato una versione troppo rock, troppo afro, troppo coartata alle esigenze della contemporaneità. Non così Angela Luce. Il secondo personaggio dello spettacolo e della musica a cui rivolgersi è sicuramente Riccardo Cocciante, che ha compiuto ieri 80 anni, pensate un po'. Ha compiuto 80 anni dopo una carriera luminosa che è scoppiata, oserei dire, insomma, negli anni 70. Secondo me la canzone più rappresentativa di Cocciante rimane una fra le prime, appunto, Adesso spogliati. È lì che Cocciante, in tempi in cui certamente non venivano trattate nell'immaginario collettivo benissimo le donne, seppe come dire, dipingere una realtà un po' patologica che in Italia allora venne apprezzata, forse sbagliando o come dire, isterizzando il discorso, facendolo diventare estremista, ma il modo con cui Cocciante cantava quella canzone era davvero straordinario. Poi la sua carriera è passata di fiore in fiore, è arrivata alla musical, come si suol dire, appunto, che lo ha visto protagonista a Parigi, è diventato più internazionale, anche se lui, insomma, sappiamo la sua origine asiatica, aveva già come una marca da bollo in partenza, in senso positivo. Allora ancora auguri. L'ultimo personaggio dello spettacolo, prima di passare ai due grandi, si chiama Adolfo Celi, perché sono 40 anni esatti oggi che è morto. Adolfo Celi, come ho già avuto modo di dire, ha rappresentato una figura anche lui monumentale per statura, ma anche per capacità di imporsi in un mondo dello spettacolo, in un mondo dell'arte teatrale e cinematografica, che aveva lavorato fino a quel momento più su personaggi come dire, anomali nella loro originalità anche fisica. Pensiamo a Totò, per esempio, o a Macario, ma anche in senso cinematografico i grandi della commedia italiana, Manfredi, Sordi, Tognazzi, e mettiamoci pure Gassman come padrino in senso buono, non avevano ancora potuto esprimere una figura paragonabile a quella di Adolfo Celi. Adolfo Celi non è riuscito forse a conquistare quella fama delle persone che abbiamo appena nominato, ma sicuramente a cominciare da Amici miei, per arrivare a tantissime opere teatrali e cinematografiche minori, la sua perentoria volontà di stare al centro del palcoscenico ha stabilito con gli ascoltatori un entusiasmo e quasi una sorta di shock che ogni volta, se le cose vanno bene, appunto lo spettatore deve provare per riuscire a essere veramente felice. 40 anni sono tanti, ci ha lasciato in maniera inopinata e comunque con un'eredità che è stata raccolta poi da altri personaggi che si sono ispirati ad Adolfo Celi,
e che hanno portato avanti un certo tipo di anticommedia, oserei dire, perché appunto era il suo modo di lavorare e di imporsi anche a partire dal volto e dalla conformazione fisica, era anche ispirato ad una volontà di distruggere parte della tradizione del Novecento, che specie in Italia, ripeto, era basata su una forma di movimento più mellifluo, più confuso, volontariamente confuso e poco perentorio, sia al maschile che al femminile. Certo, rimane ora al femminile la monumentalità di Sofia Loren, la quale si trova caricata di un onere forse eccessivo, sia per la morte prematura di tantissime sue coetanee, sia italiane che straniere, ultima Brigitte Bardot, sia perché diciamo tutta la tradizione mediterranea che lei si è portata dietro si è sviluppata in altre maniere, con dei personaggi sia maschile che femminile che hanno attualmente un enorme successo, romani, napoletani, pugliesi come Checco Zalone, laddove evidentemente, come ho già detto, insomma, il Sud è ritornato in una forma meno fascinosa, per certi aspetti più brutale, ma sicuramente vincente, in un mondo non facile da conquistare per tantissimi motivi. Ultimamente Christian De Sica ha detto: io non mi voglio neanche paragonare a Checco Zalone, perché Checco Zalone rispetto ai cinepanettoni è come l'Everest rispetto al Monte Bianco, nel senso che il cinepanettone non poteva avere quelle pretese di singolare profondità, tortuosa ma ineluttabilmente postmoderna dei film che abbiamo visto tutti sbancare il botteghino. Ma andiamo su tematiche più serie, più profonde, come si suol dire, meno legate all'apparenza ma alla sostanza. 100 anni fa, nel febbraio del 1926, moriva Piero Gobetti. Io oggi non voglio parlare di vite, di autobiografia, perché se c'è una cosa che mi è antipatica è il nozionismo. Non l'ho praticato neanche troppo a scuola come insegnante, ho cercato di evitarlo per quello che mi è stato possibile in radio nei tantissimi oramai anni. L'anno prossimo saranno 30 che ho militato qui. Dico militato non perché è stata una radio politica, lo è ancora, non lo so, ma in ogni caso la milizia dipende dalla volontà di essere presente e di dire qualcosa. Quindi quello che ho sempre cercato non è il nozionismo, quanto invece la volontà di riuscire a spiegare un modo d'essere, un pensiero, una singolare personalità o di filosofo o di letterato o di artista o di storico o di uomo di cultura. Piero Gobetti è sicuramente ai vertici dell'intellettualità italiana, ai vertici dell'intellettualità padana, ai vertici dell'intellettualità piemontese. Purtroppo oggi appare un po' dimenticato. Perché ci siamo dimenticati di Piero Gobetti? Forse perché la sua vita è stata troppo corta, poco più di un quarto di secolo. Forse perché il liberalismo di Piero Gobetti è stato un po' scippato dalla sinistra ed è l'unico che poi nella realtà viene digerito realmente dalla sinistra. Personalmente me ne sono accorto quando nel 2001, nella primavera del 2001, sono passati ormai 25 anni, avevo dedicato sulla Padania un articolo
proprio su Gobetti, spiegando quanto il liberal-leghismo, che io ho sempre professato, fosse debitore moltissimo proprio al pensiero di questo grande piemontese. La risposta fu subito quella da parte della stampa, con un esimio giornalista e uomo di cultura che non voglio ricordare, non per cattiveria mia o per altre motivazioni legate alla pancia, ma perché lo ritengo poco importante, ritengo poco importante chi fosse chi mi ha risposto. Ma la risposta fu esplicita: giù le mani da Gobetti. Voi leghisti non avete il diritto, perché siete puzzolenti, perché non sapete pensare, perché siete dei subumani. Voi leghisti non avete il diritto di parlare di Gobetti. Quando invece, attenzione cari ascoltatori e ascoltatrici, è proprio lì che noi liberal-leghisti ci siamo, e federalisti soprattutto, ci siamo realmente ispirati. E alla quale fonte noi dobbiamo tornare. Allora, che cosa diceva, che cosa scriveva in questa benedetta sua opera che consiglio a tutti? La rivoluzione liberale. Gobetti, partendo da un'impostazione fondamentalmente laica e dalla lettura di personaggi altrettanto importanti del tempo come Vilfredo Pareto, adesso poi spiegheremo che cosa diceva il paretismo, e soprattutto in relazione a quello che era la congerie politica, sociale e strutturale del suo tempo, cioè la nascita praticamente del fascismo e il progressivo imporsi in Italia dello stesso, dopo peraltro vicende abbastanza complesse nella loro ambiguità di inizio Novecento. Ecco, alla luce di tutto questo, nel pensiero liberale spiega quanto nella rivoluzione liberale, ecco perché è importante la parola rivoluzione, quanto l'Italia, in parte l'Europa e per certi aspetti il mondo, non abbia conosciuto ancora la vera libertà. Gobetti ha un'impostazione piemontese e quindi anche identitaria, nella misura in cui, come tantissimi piemontesi, lo vedremo anche per Umberto Eco, viene disperatamente cercata una forma di razionalità che riguarda ciò che è più irrazionale, cioè la vita psicologica e sociale. E la grandezza di tutto il pensiero piemontese, se partiamo dal Settecento e arriviamo ai giorni nostri, anche attraverso appunto artisti, letterati, filosofi veri o altre forme di manifestazioni di pensiero, è legata proprio a questo problema, appunto, a quanto ci sia di irrazionale e a quanto noi possiamo sull'irrazionale lavorare. Non dimentichiamoci che Torino è la città anche del mistero e della magia. Ora, Gobetti impugna questa problematica in maniera molto più adulta della sua età, perché lui scrive a 20 anni, mi capite? Cioè scrive in un'età in cui normalmente il cervello è già sviluppato, ma non può arrivare ancora a delle vette concepibili invece sui 40 o sui 50. Ora Gobetti si trova certamente asfissiato da un'Italia proterva nelle sue manifestazioni politiche, in particolare quella fascista, ma anche di fronte nella sua esistenza il famoso biennio rosso, capitanato da quello che viene considerato da taluni come l'alter ego dello stesso Gobetti, cioè Antonio Gramsci, un sardo arrivato a Torino che aveva organizzato non una rivoluzione liberale come Gobetti, ma una rivoluzione proletaria, l'occupazione delle fabbriche, la gestione delle fabbriche, la
preparazione della dittatura del proletariato. Gobetti si trovava stretto fra questi due mostri, il comunismo gramsciano e il fascismo mussoliniano, e a questi due mostri rispondeva da par suo, riuscendo a catturare l'attenzione di un pubblico, soprattutto quello piemontese, ma poi più decisamente italiano italofono, che era assetato di novità proprio perché guardava al teatro del mondo come a pieno di novità, qualcosa di che stava riempiendo di nuovo l'essenza stessa dell'umanità. Pensiamo alla rivoluzione russa, pensiamo ai primi casi di presa di potere dell'estrema destra in Italia, poi in Germania, ma anche in alcune altre zone d'Europa e del mondo. Pensiamo a quanto il Novecento si fosse aperto di speranza che in qualche modo le cosiddette masse riuscissero in un modo o nell'altro ad assumere finalmente il potere, e via dicendo. Gobetti cerca di articolare il suo discorso in questa maniera. La libertà è qualcosa che va conquistata attraverso una forma rivoluzionaria di procedere. Ma perché? Perché la libertà è rivoluzionaria di per sé. Cioè, in 3000 anni siamo riusciti a essere tutto, ma non ancora a essere liberi. Libertà vo cercando che si cara, aveva scritto Dante, ma Dante aveva declinato quella libertà in termini teologici, in termini religiosi. Ora si trattava, secondo Gobetti, di riportarla sulla terra, di renderla laicamente sana e utilizzabile, in modo tale che quella felicità tanto attesa per l'aldilà possa esserci anche sulla superficie del pianeta. Era realista e al tempo stesso non utopista, ma pretenzioso nel cogitare, nel pensare come si sarebbe attuata questa libertà. Ecco, e qui arriva quel passaggio che è piaciuto anche a certa sinistra culturale, appunto, del Novecento o ancora dell'inizio del nostro millennio, che poi vedremo anche invece le cose che non sono andate come voleva il nostro Gobetti. Però il passaggio è questo, è fondamentale per capirci, che il gobettismo è questa roba qua. Ci vuole la lotta di classe, ma non, come sosteneva Gramsci, per conquistare, per far sì che venga conquistata la dimensione di potere da parte del proletariato, ma per riuscire attraverso la lotta fra proletariato e borghesia ad arrivare a una vera e propria emancipazione della società. Senza la lotta continua, il contrasto, senza il confronto fra le varie classi, e faceva intendere ovviamente Gobetti anche fra i generi, oppure fra i gruppi, fra le elite, perché lui aveva, abbiamo detto, letto Vilfredo Pareto, che è un altro must assoluto della metapolitica. Non si può ascoltare una radio politica, secondo me, senza conoscere Vilfredo Pareto, quello che aveva detto. E la teoria dell'elite, Mitchell, Pareto, è quella che ci dice che comunque per una qualsiasi forma di cambiamento, di rivoluzione, da uno stato all'altro della società, la transizione avviene attraverso delle elite. E di queste elite lui era ben cosciente, il Gobetti, non per spocchia o superiorità sociale, ma perché aveva capito tantissimo che un certo tipo di elite può far passare il mondo, per esempio proletario, della classe operaia, da uno stato di incoscienza a uno stato di coscienza. Quindi certamente una forma di sindacalismo o una forma di lotta
non è da combattere da parte della borghesia, ma da favorire, proprio secondo quello spirito autenticamente liberale, che è stato poi messo in pratica nel corso del Novecento, e soprattutto nel corso del secondo Novecento. Questo braccio di ferro viene generato in nome della libertà. La libertà non è qualcosa che viene calata dall'alto, ecco quindi anche la dimensione popolare del vero Gobetti, ma viene conquistata dal basso. La libertà ti permette di riuscire a capire come e perché all'interno della lotta, di questa lotta continua che alimenta la vita sociale, la vita economica, ma anche la vita culturale, si arrivi comunque ad essere tutti più liberi, tutti più autenticamente più liberi, e a riuscire in qualche modo a raggiungere quella gestione della società liberale che rappresenta la quintessenza della vera modernità e della vera laicità. Ma perfino la dimensione religiosa ed ecclesiastica, secondo Gobetti, doveva entrare in questa bagarre. Ecco, bagarre è la parola francese, Piemonte è sempre vicino alla Francia, che va usata per Gobetti. Io amo il ciclismo perché, al contrario del calcio o di altri sport, ma anche un po' invernali, mi permetterete, per quanto abbia seguito con passione queste Olimpiadi, nel ciclismo c'è la bagarre, è il momento più bello del ciclismo, è la lotta, è la conquista dello spazio. E quindi attraverso la bagarre c'è la possibilità di capire fino a che punto noi possiamo alimentarci della libertà e riuscire ad arrivare veramente alla conquista di un potere universale e liberale. Naturalmente, sotto questa luce, anche il federalismo diventa decisivo. Perché? Perché la libertà, dal punto di vista territoriale, no? Dal punto di vista sociale è lotta di classe, sia da parte del proletariato sia da parte della borghesia. Dal punto di vista territoriale, quindi di una dimensione territoriale sia piccola che grande, riferimento ovviamente suo rimane l'Italia, è destinata a passare attraverso il federalismo, cioè attraverso una maggiore libertà delle realtà territoriali. Questo non significa, secondo Gobetti, attenzione, una dispersione di energia, no? Una decentralizzazione che porta al caos e all'anarchia. Al contrario, perché sarà proprio, come dire, il confronto tra le varie realtà territoriali a generare un'Italia, una società più libera, più benestante e più matura dal punto di vista proprio della gestione delle varie cause. Quindi il federalismo è l'essenza, è il sale della libertà. Andrea, E noi oggi scusa. lo possiamo dire da questa radio perché le lotte che sono state fatte diciamo da chi in Italia, ispirandosi anche a Gobetti, ma certamente non solo, a Miglio, ci mancherebbe altro, a Carlo Cattaneo, eccetera, eccetera, ecco, ha potuto gettare il seme del federalismo. Ma attenzione, Gobetti stesso diceva: sarà un processo lungo, sarà un processo difficile, con quella capacità di veggenza che hanno i piemontesi, come fossero dei maghi, come fossero dei santoni quasi. È un santone laico Gobetti, Piero Gobetti, è uno che ha saputo dirci 100 anni fa come sarebbero andate le cose. Certo, che cosa invece non è riuscito a prevedere? Non è riuscito a prevedere che la lotta sociale Andrea, o ti chiedo territoriale. scusa, dobbiamo fare Sì? una brevissima pausa per cortesia. Ah sì, certamente, siamo già, mi sono lasciato prendere. A dopo allora.
Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Sempre più liberi con La tua radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online. Semplicemente radiolibertà.net. Stanco di perderti i tuoi programmi radiofonici preferiti? Vorresti la tua musica, le tue voci amate sempre con te, ovunque tu vada? Radio Libertà, l'applicazione che trasforma il tuo smartphone e tablet nella tua radio personale. Scaricala ora, è gratis per i dispositivi Android e iOS. Avrai tutta la programmazione quotidiana di Radio Libertà a portata di mano. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net. Di nuovo a te la linea, Andrea. Grazie. Gobetti non aveva saputo capire che all'interno della bagarre, all'interno di questa lotta sociale, sarebbe entrato il sesso. Certo, è chiaro, chi poteva prevedere che il sesso l'avrebbe fatto da padrone? Che il gender fluid avrebbe insufflato, no? Parte della bagarre. Chi avrebbe previsto che il 68, 50 anni prima del 68, perché Gobetti allora scriveva, avrebbe portato, quindi il secondo Novecento avrebbe comportato un modo di sentire la lotta di classe in maniera radicalmente diversa e nuova. Non poteva prevedere un Marcuse che in Eros e Rivoluzione ha praticamente teorizzato il terzo millennio, altro che Marx. Allora c'era Marx e c'era Gramsci. Gramsci certamente si scagliava contro il Risorgimento, ma anche Gobetti, perché aveva capito che il Risorgimento non era stato fatto in nome della vera libertà, ed è quello che pensiamo noi adesso. Ma è evidente che allora nessuno, né da destra né da sinistra, poteva prevedere che alla fine sarebbe stata una questione di corpi, di semi, di languori, di orgasmi a vincere su tutto. Forse la dimensione morale di allora non l'avrebbe tollerata comunque, anche dal punto di vista laico, ma così è stato perché in qualche modo è entrata nella lotteria, no? Una nuova variabile che non solo non era prevedibile, l'ho già detto, ma appartiene a una dimensione ultra, a una dimensione antipolitica per eccellenza, naturalmente, no? Che comunque è diventata politica, perché è riuscita attraverso tutta una serie di marchingegni, di situazioni, di fattori, di elementi sofisticati, come anche in parte la stessa rivoluzione tecnologica che ha portato alla digitalizzazione del mondo, quindi a un tipo di individualismo che si imbevera, attenzione, altro che alla lotta di classe o prima ancora della lotta di genere, ma ai poteri finanziari assoluti, che allora erano assolutamente imprevedibili. Non poteva Gobetti pensare che il mondo l'intero sarebbe stato governato dai poteri forti. Non poteva arrivare a quel livello lì, naturalmente, perché ancora si ragionava per stati o rapporti fra stati. E da questo punto di vista comunque era ben conscio il Pierino quasi, mi piace il Pierino perché c'è un aspetto di dispetto e di ribellione in Piero Gobetti, che ci stava allora
non in senso anarchico però, in senso appunto di rifiuto di una statualità proterva che si preannunciava o comunista o fascista allora, e lo è stato poi in parte nel corso del tempo e ne subiamo ancora le conseguenze naturalmente. Quindi io chiudo su Piero Gobetti, chiudo appunto facendo intendere che il vero liberalismo, ce lo suggeriva lui, e non è il libertarismo, non è l'anarchia, ci mancherebbe altro, ci tengo a questo concetto. Noi infatti da questa radio o da diciamo altre fonti politiche, metapolitiche, culturali, di informativi e formative, a scuola statale c'è poco, ma fortunatamente ci siamo noi, continuiamo a dire che cosa? Che appunto è solo attraverso la libertà che potremo arrivare a qualcosa che conta veramente. E certo, stavo dicendo la cosa più importante, quando vogliamo quell'ordine che impedisce un'islamizzazione forzata, impedisce la violenza che arriva oramai dalla sinistra più becera, quando impedisce quel caos assoluto, muoia Sansone con tutti i filistei, che ci arriva da quella parte lì, non lo si fa in nome di una dittatura o di una, tantomeno naturalmente, ma di una forma forte di Stato, ma di una forma di Stato, di statualità federale che abbia come fine ultimo la libertà. Non è la libertà in funzione dell'ordine, ma l'ordine in funzione della libertà. E questo Piero Gobetti l'aveva capito perfettamente. Umberto Eco compartecipa fin da giovane ad una serie, nacque nel 33, quindi raggiunse poi un'età matura negli anni 60, attraverso una dimensione più decisamente culturale. Si interessa ovviamente di arte e letteratura, ma più in generale di linguistica e di semiologia. Anzi, ecco lui, Umberto Eco, che introduce in Italia il concetto di semiotica. Già ben presente in America o in altre zone d'Europa, la semiotica è quella scienza che attraverso i cosiddetti segni, che possono essere anche linguistici, ma anche extralinguistici, di varie nature, di varie forme, dai cartelli stradali al codice, a qualsiasi tipo di codice di ogni genere e di ogni realtà, perché tutto è segno, diceva appunto Umberto Eco, tutto può essere segno e tutto lo è realmente, naturalmente, no? Qualsiasi oggetto, qualsiasi sistema di correlazione, qualsiasi cotesto o contesto. Ecco, arriva appunto ad approfondire questo mondo diventando docente universitario appunto di semiotica e semiologia. A Bologna, parte della vita di Eco poi, contrariamente a Gobetti, non si svolge in Piemonte, ma a parte Milano anche in Emilia e in provincia di Pesaro, dove lui trovò un buon ritiro, naturalmente correlato alle sue facoltà, che erano poi diventate enormi anche dal punto di vista economico e di potere, in conseguenza della scrittura di quello che è stato un romanzo esplosivo, ha segnato una pietra miliare, Il nome della rosa. Il nome della rosa è il parto più sottile della mente di Umberto Eco. A Umberto Eco non bastava più la coscienza di aver portato una fortissima vena innovativa nel campo della cultura, delle scienze umane, della filosofia, attraverso soprattutto la semiologia, che certamente rimaneva un linguaggio dotto per taluni. Comunque lui aveva spiegato attraverso dei libri anche accessibili come poi nella realtà appunto potesse essere praticata quotidianamente la semiologia. Aveva scritto anche come si scrive una tesi di laurea, quindi si era approcciato al mondo didattico
proprio per quasi una caratteriale volontà di parlare ai giovani più che agli anziani. Però evidentemente a Umberto Eco non bastava più, arrivato diciamo così sui 50, no, anche prima sui 40, non bastava più la gloria legata a una specificità tecnica della cultura o dell'insegnamento. E che allora nasce l'idea del nome della rosa, cioè è un'operazione straordinaria che partendo proprio dalla coscienza che si era fatta lui dell'avanguardia, che in Italia aveva prodotto tanta bella roba naturalmente, un nuovo tipo di poesia, siamo negli anni 60-70, un nuovo tipo di poesia, la cosiddetta poesia visiva, un nuovo tipo di romanzo, mi vengono in mente le prime prove di Bevilacqua, un nuovo tipo di arte. Ecco, tutto questo, adesso non abbiamo il tempo, ma certamente molto innovativo nel corso degli anni 60 e 70, correlato certamente anche al 68 nel bene e nel male, viene superato da un'operazione, mi concederete, diabolica, cioè riuscire a rilanciare in una maniera però completamente nuova e diversa un genere che era tramontato, il romanzo storico. Il romanzo storico era tramontato, guardate che mi ricordo perfettamente quegli anni, ero un ragazzo di liceo e poi di università, era tramontato perché si era detto, ma noi che siamo capelloni, che siamo figli della surmodernità, noi non possiamo tollerare più che si parli di epoche passate. Era in crisi il Manzoni, era in crisi il Dante, erano in crisi tutte le realtà che appartenevano a una dimensione che veniva superata. Forse voi direte la prima manifestazione della cultura woke. Può darsi, anche se la cultura woke è più cattiva e bastarda, perché vuole recidere tutte le radici, cosa a cui noi non pensavamo. Non dico noi in senso lato, è ovvio che la mia posizione è, come dire, già di frequentatore della gioventù liberale era molto, come dire, più caustica rispetto a tutte queste realtà che però conoscevo perfettamente, sia per averle sentite dai miei insegnanti, sia per prepararle in forma nuova, un po' come Eco, ma si parva licet, si intende, perché non avevo le sue capacità, come Eco fece realmente nel romanzo storico, riesumando il Medioevo, riesumando un periodo che era destinato oramai all'agonia assoluta. Nessuno più voleva parlare e sentir parlare di Medioevo. Eco, insomma, in qualche modo si deve essere alzato un giorno e aver avuto una folgorazione sulla via di Damasco. Dico, non cito a caso San Paolo perché in Umberto Eco quello che colpisce di più è una cultura straordinaria a livello religioso, teologico, religioso, filosofico ed esoterico, che si manifesterà anche poi nel libro successivo, Il pendolo di Foucault. E i primi libri di Eco rimangono i migliori, naturalmente, come spesso accade per la maggior parte degli scrittori, perché L'isola del giorno prima è già un livello non convincente, Baudolino ed altre cose non appartengono, a parte poi i saggi che sono sicuramente significativi, ma sui quali oggi non me la sento perché non c'è tempo, e perché poi Eco appunto è più famoso per il nome della rosa, di parlare, però certamente quelle prime prove furono straordinarie, tant'è vero che insomma un successo non nasce per caso. Certo, bisogna anche pianificarlo come marketing e lui da questo punto di vista era molto dentro la questione e deve aver fatto anche dei piccoli miracoli nei suoi contatti internazionali, però Il nome della rosa già di per sé si presenta, lasciate perdere il film che è venuto dopo, alla fine degli anni 70, all'inizio degli anni 80 come un qualcosa di veramente rivoluzionario, nel senso che appartiene a un'epopea completamente nuova rispetto alla stessa avanguardia che lui aveva veramente frequentato e che aveva capito non riuscire a superare la soglia della
intellettualità fine a se stesso, che è un po' il problema di quando io vi parlo di cultura popolare. Cioè soltanto la cultura popolare ci può salvare in certe situazioni, e lì c'è quella cultura popolare che diventa dotta. Il Medioevo, l'immagine del convento, l'immagine della situazione burrascosa all'interno delle vicende religiose del Medioevo, con, si è detto, anche riferimenti paradossali all'attualità, che sono significativi per il successo stesso. Certamente lui usa la letteratura poliziesca nell'indagine che avviene all'interno del famoso convento che poi è una realtà italianissima e padanissima, perché è stato ispirato a qualcosa che esiste nell'Appennino vero, tra Piemonte e Liguria, ma comunque quel convento va visto come un laboratorio di idee, di programmi, di situazioni. Alla fine, appunto, la parte più corposa del laboratorio, cioè la biblioteca, finisce in un incendio, in un grandissimo incendio. Ho sempre pensato che Umberto Eco avesse un tocco di masochismo. È tipico dei grandi, secondo me, arrivare un po' a odiare se stessi, perché in quella immagine dell'incendio c'è anche, non so come dire, la condanna di una cultura fine a se stessa. Il libro che mette in moto tutta la catena degli omicidi all'interno del convento del Nome della Rosa è Il riso di Aristotele. Si è sempre detto, Umberto Eco aveva capito che la Chiesa, o chi per essa, un mondo ecclesiastico religioso fanatico, non ammetteva la libertà del riso e la concepiva come figlia del diavolo. Ma siamo sicuri che Umberto Eco, certo non ce lo può più dire perché è trapassato 10 anni fa, ma siamo sicuri che lui non avesse in fondo un dubbio nell'anima e che pensasse che in fondo il riso può far più male che bene? C'è qualcosa, ed è il fascino di Eco come scrittore, ma anche come personaggio, di fratesco, di prelatesco nella figura del barbuto Eco. Lui parlava in nome del laicismo, è vero, ma di un laicismo che conservava come la fragranza, il sapore dell'integralismo. E questo è il fascino. È soltanto di ossimori e contraddizioni che vive chi ha successo nel mondo. E quindi, appunto, la sua famosa battuta l'eterno fascismo dell'Italia e in parte dell'Europa non è paragonabile all'Antifa di oggi, non è paragonabile alle battute dei ragazzi di oggi, ma non è assolutamente paragonabile. È un'argomentazione tra il gramsciano e il gobettiano che risente ancora di sacrestia, perché appunto paradossalmente il convento rimane più importante del Parlamento per Umberto Eco, cioè laddove evidentemente un confronto di idee ultime su Dio rimangono più importanti degli stessi atti legislativi che coprono una dimensione più meschina, più fetida dell'essere umano, e lo dimostra nel Pendolo di Foucault. Siamo alla conclusione. Il Pendolo di Foucault è un altro capolavoro, secondo me. Andate a leggerlo se non lo leggete, perché lì trova questo oggetto, il Pendolo di Foucault, conservato a Parigi, che è l'inizio della scienza, della connubio fra scienza e tecnica dell'umanità, come dire, l'icona reale di questo patto col diavolo che negli ultimi tempi ha costituito il mondo. Il pendolo oscilla tra destra e sinistra, fra fuori e dentro,
continuamente, non lo puoi fermare. Nel libro c'è tanta roba, perfino i riti voodoo che vengono condannati in nome, insomma, di una forma di conoscenza che però non può vivere se non di lotte e di tensione. C'è un collegamento perfino con Gobetti da questo punto di vista. E allora comunque quella presa in giro dell'esoterismo, mettiamoci dentro l'astrologia, non è quello che pensava veramente Eco. Nel momento stesso in cui condanna questo mondo, dice di amarlo, di non riuscire a farne a meno. C'era qualcosa che intrappolava la sua psiche, ma non in senso negativo, non è un giudizio negativo, ripeto, i grandi sono fatti così. I personaggi più stupidi non vivono di queste contraddizioni, vedono solo le linee rette, vedono soltanto quei percorsi banali delle cose, e invece i grandi sono come uno stomaco che si attorciglia su se stesso. Ecco, così è stato Eco, Umberto Eco. E la sua mania delle liste, delle enciclopedie, ci diceva qualcosa che al tempo stesso parodizzava quello che all'inizio della trasmissione vi dicevo essere il nozionismo, ma anche lo rilanciava in una forma sottile, inevitabile, perché soltanto il sapere ti libera, soltanto il conoscere i nomi esatti, il nome della rosa, soltanto conoscere tutti i nomi del mondo ti rende veramente libero, no? Ma non è un'intuizione dotta, è un'intuizione popolare. Il bambino, capite, che è Pollicino, è la fiaba di Pollicino, ecco. Di questo noi dobbiamo essere coscienti nell'eredità di Eco, come lo siamo nell'eredità di Gobetti. Sono personaggi che vanno al di là della destra e della sinistra, personaggi su cui continuare a lavorare, a studiare, a capire, perché soltanto così noi arriveremo a quella soglia, ecco, la soglia, no? È un termine davvero esoterico, orientalista, no? Oltre la quale noi accederemo a una dimensione, a quella dimensione nietzschiana dell'Übermensch, del superuomo, della superdonna e del superuomo. Costi quello che costi. Un grande abbraccio a tutti. Venezia risorga Venezia per sempre. Per sempre. Non ti sentiamo più, Andrea, scusa. Sto salutando. Venezia risorga Venezia per sempre. Mi avete sentito negli ultimi 5 minuti? Sì, gli ultimi 5 minuti sì. Certo, no, era soltanto un saluto, naturalmente, una voglia di recuperare quel senso della soglia che anche grazie a te, Natalia, di origine orientale ma occidentale per elezione e grandezza, noi possiamo godere. Un grande abbraccio a tutti, a risentirci. Avete ascoltato